Ladies and gentlemen, all the happy people, this is the showtime, a belli di casa, a belli di quelli che stanno a casa Bella rega, come state? Allora, vi avevo promesso una cosa e l'ho fatto, siamo a Times Square Allora, Times Square è sicuramente la meta principale notturna e quindi questa sera, se non vado errato, è mercoledì o martedì, vabbè tanto ormai da quando non c'ho né lavoro C'ho ristorante, non c'ho niente, non c'è Lazio, che cazzo te ne frega che giorno è? Stai lavorando? No, gioca Lazio? No Allora, lunedì o martedì o domenica, che cambia? Che cambia? Rimortasci vostri Comunque ragazzi, tutto a posto, quindi vi sto portando appunto a Times Square, Times Square è la... Porco due rega, porco due ragazzi, siete pronti? Minchia, siete pronti rega? Cioè quelle sono le famose scale Sulla strada ci sono solo io e il deserto da tutta la città No, allora ragazzi, io sono venuto a fare questa cosa per voi, la mascherina ce l'ho a casa, c'ho il casco però Niente, qui... Cioè ragazzi, vi faccio vedere la strada Sono le... sono le dieci Porca trota ragazzi È incredibile, mai vista una situazione del genere Mai vista, vabbè, però intanto la posso far vedere Times Square Quella ragazzi è la famosa palla Lassù c'è 20-20, rimortasci tua Ma non te vado a fare cazzi tua Eh, scusate, sono un po' scurrile perché capito? Penso che è la versione notturna, capito? Quindi con la versione notturna, però voi la vedete sempre quando è Ragazzi, vado attraverso e vi metto, vi metto in mezzo alla strada Così capite Questo è Times Square Guardate il traffico Porca miseria Eh, non... Sì, pensavo di trovarla vuota Ma non così vuota Però, eh... Viva... Vabbè Eh, dovete sapere che... Comunque New York è sempre ricca Ma... Ragazzi, oggi novità in poche Io non ho veramente due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci persone Compresa la signora che starà qui a vita Bambina, non ti ammazzare Vabbè, regà, niente Torniamo da... Le porto da Margot Questo, la Swatch Lion King Margot Ragazzi, iscrivetevi al canale Eh, datemi altri... Datemi altre cose da fare Se posso ve le faccio Arriva, arriva ciò che deve arrivare Non ti preoccupare Non ti preoccupare No, mi preoccupo Mi preoccupo Comunque, regà Vi voglio bene Sapete Eh... Scrivete quello che volete Dove vado Finché mi mannano Oltre che a quel paese Te ci hanno mai mannato a quel paese Guarda quanta gente E non c'è sta Vabbè, regà Vi voglio ricordare Come al solito Solo una cosa Principale Che noi Siamo italiani E all'altri Gli piacerebbe Forza Italia Forza italiani Dai, non molliamo Ve amo Grazie